La sistemiamo Eh, è la stessa cosa Eh, lo so, ma anche qua non è un problema grave, capito? È la stessa cosa Anche a me lo fa ogni tanto Vabbè, andiamo Andiamo di qua Di qua, di qua Vabbè, andiamo Allora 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Yeah. a tutti. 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 a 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 tutti.